E poi noi siamo convinti, ma non lo diciamo noi, lo dicono i fatti, se leggete i giornali, anche attraverso dichiarazioni di dirigenti, che ci sono stati alcuni dati addolciti, cioè dati falsificati rispetto alla trasmissione all'Istituto Superiore della Sanità. A Zaia chiediamo, ma che fine hanno fatto le promesse di attivazione di 97 USCA, unità speciali di continuità assistenziale, che lui aveva garantito con una delibera di giunta regionale, la 782, nel giugno scorso? È evidente, nel giugno scorso stavamo in presenza di un abbassamento del contagio, nel giugno scorso si apriva la campagna elettorale, per cui prometteva 97 USCA, ad oggi, lo dicono loro, siamo a 60, a fine gennaio, lo dicono loro, i medici specializzanti andranno via, quindi avremo un gravissimo problema per quanto riguarda l'assistenza domiciliare a pazienti Covid e soprattutto l'assistenza all'interno delle case di riposo. E poi ci chiediamo sulla questione dei tamponi. Allora Zaia, quando vuole, come ieri, dice che fa riferimento agli scienziati, quando vuole. Quando non vuole, mette in campo misure che di fatto, invece che restringere il numero dei contagiati, li allarga. Tamponi rapidi, tamponi veloci e